Papà voleva i migliori per la guardia del leone e li avevo trovati. Ma forse essere migliori non è abbastanza. Io non riesco a capire. Io sono inesperto, lo so. Vorrei davvero, però, che mi credessero un po'. Sento che crolla giù un sogno e ora non so più se sono capace a fare il capo. Credo che a modo mio avrei presto scelto anch'io la strada per dimostrare che c'è il sangue di un re in me. Kaion! E vi capisa? Tu sei... Sì, Kaion, sono io, tuo nonno. Mufasa, ho sentito tanto parlare di te. E io ho continuato ad osservarti. Stai per imbarcarti per un grande viaggio, Kaion. Il capo della guardia del leone. Non so se papà mi farà essere ancora capo della guardia. Ha paura che io non sia all'altezza. Kaion, Simba è preoccupato. Ma è preoccupato perché ti vuole bene. Essere a capo della guardia del leone non sarà sempre una cosa facile. Allora, forse ha ragione papà. Non sono pronto per fare il capo o usare il ruggito. Non sono neanche in grado di controllarlo. Prima è superpotente e poi è solo uno squittio. Io... Io non voglio finire come Scar. Non aver paura, Kaion. Fidati del tuo istinto. Il ruggito sarà con te quando ne avrai bisogno. E io con lui. Fino alla fine delle terre del branco. Nonno Mufasa, aspetta! Non te ne andare! Fidarmi del mio istinto. Il ruggito sarà con me quando servirà. Forse il mio compito è questo qui Non sono un leader o forse sì È giunta l'ora di prendere Il ruolo che appartiene a me Oramai di dubbi io non ne ho Oramai dovrò decidere cosa farò Posso restare o fuggire via E dimostrare al mondo chi io sia La scelta è solo mia Sì Solo mia The Lion Guard A Disney Junior